Ciao amici del bosco, al bosco di Ogygia è arrivata una talpa. Potrebbe creare dei problemi, ma non sono preoccupata perché sono anche tanti i vantaggi che questo animaletto porta nel nostro orto. Ora vi faccio vedere come funzionano le sue gallerie e le sue buche e come si riconosce la presenza di una talpa, e poi vi farò anche vedere alcuni rimedi per tenerla lontana dall'orto, perché effettivamente con il suo scavare potrebbe creare diversi problemi ai nostri ortaggi. La talpa crea una tana centrale e poi intorno sviluppa tutte le sue gallerie, e io sto cercando di ricostruire il suo reticolato attraverso i cumuli che lascia di terra. Crea dei panettoncini di terra. Qua ce n'è una, ok? Qua se ne vedono altre due molto grandi, qua e qua. Qua ce n'è un altro. In questo raggio quasi circolare si vedono parecchi mucchietti. Adesso ne vado a scavare uno per vedere il buco che lascia. Qui ci sono due buchi abbastanza vicini, quindi in teoria tra questo e questo ci dovrebbe essere un canale. Spesso i canali della talpa sono superficiali e si riescono a intravedere, però non so, nel mio terreno non si percepisce il rilievo. Vado a togliere questa terra e a vedere se sotto c'è il buco. Qua mi pare che ci sia il buco. Andiamo, vado a disturbare. Eccola qua. La galleria infatti prosegue da qua, eccola qua. Va in questa direzione, questo è compatibile con l'altro. Vogliamo vedere un po' come è fatta la galleria? È molto profonda. La talpa è un mammifero solitario, quindi se trovate tante buchette non immaginate di avere una colonia di talpe, probabilmente è la stessa che sta facendo la sua rete di gallerie e sta tirando fuori la terra. Troverete più talpe insieme soltanto nel periodo della riproduzione, per l'accoppiamento e poi durante la crescita dei piccoli. Quindi io in questo periodo dell'anno sono certa di avere soltanto una talpa che sta lavorando su questo terreno. Queste operazioni di scavo che ho fatto, oltre che per recuperare la terra, mi servono per capire i percorsi che sta facendo la talpa, perché io, se voglio farla allontanare dal mio terreno, posso andare ad intervenire lungo questi percorsi, disturbandola in qualche modo. La talpa è molto sensibile ai suoni e anche agli odori. Veniamo ai rimedi. Allora, qui c'è un buco, qua c'è un altro monticello, quindi vuol dire che qua c'è un percorso della talpa. Allora io voglio tenerla lontana da questa aiuola dove faccio le fragole, quindi voglio essere certa che non vada a danneggiare le radici delle mie piantine. Allora cosa faccio? Cerco di bloccarla in quest'area dello spazio in cui lei può muoversi senza fare danni. Prendo un paletto di metallo, di quelli diciamo che si utilizzano per fare il cemento armato, quelli da costruzioni, e lo vado a conficcare lungo la galleria. Qui è abbastanza facile individuare il punto, perché qui abbiamo un buco, qui un altro, e infatti se vado a mettere il paletto questo sprofonda giù proprio con grande facilità fino a un certo punto, quindi sicuramente intercetto la sua galleria. Poi con una bottiglia di plastica, io quello che devo fare è produrre un rumore che sia fastidioso all'interno della galleria. Con una bottiglia di plastica creo degli alettoni, guardate, è semplicissimo, una bottiglia di plastica all'ingiù, fate dei tagli, 3-4 per ogni bottiglia, aprite come fossero degli sportellini e con il vento ci sarà un effetto girandola. Questa poi la piego così, adesso te lo faccio vedere fatta. Un altro tondino di ferro, questo è proprio bello robusto. Lo vado a mettere qua perché qui c'è chiaramente un altro fumolo, infatti è sprofondata subito, quindi c'è un buco della talpa qua.
un movimento diverso perché ho fatto gli alettoni sbagliati. Noi dobbiamo far arrivare in qualche modo il rumore del vento all'interno della galleria. Lo possiamo fare in diversi modi, creando una vibrazione. Questo paletto di metallo trasmette una vibrazione, quindi un suono all'interno della galleria. Per far arrivare però meglio questo rumore mettiamo una specie di girandola, creiamo una specie di girandola che faccia vibrare appunto il metallo e quindi far passare il rumore. Qualcuno ha buttato delle bottiglie di vetro nel campo confinante con il mio. Le recupero perché in realtà le bottiglie si utilizzano proprio per disturbare le talpe. Vi faccio vedere come. Un altro metodo ancora più semplice è quello di interrare delle bottiglie direttamente a terra. Potrei inserirla qui, poi lo vediamo meglio il punto, lasciando fuori un bel po' del collo della bottiglia. Anche in questo caso il passaggio del vento che tocca sul collo della bottiglia aperto crea un suono e questo suono attraverso il vetro si propaga e arriva sottoterra. Io non voglio che la talpa entri nel mio campo di fragole, allora vado a disturbarla proprio nella galleria che lei ha creato e che raggiunge l'aiuola delle fragole. Metto qua la bottiglia. Quindi la bottiglia resta aperta, il vento crea un ululato che si percepirà anche sottoterra. Anche qui vado a mettere un altro disturbo sonoro, tolgo la terra che recupero. Questa terra lavorata dalle talpe è ottima per il semenzaio, è bella morbida. Qui c'è un altro ingresso alla galleria, ecco qua. E adesso io ci vado a mettere anche qui una bottiglia. Però vedete, è proprio la terra lavorata dalla talpa, ha proprio quella granulosità che dovrebbe avere tutto il suolo soffice, no? Quindi dei piccoli agglomerati, delle palline tipo couscous, ed è una terra ottima. Guardate com'è bella nera, questa è anche ricca di humus. La mia talpa sta trovando della bella terra. Quindi o creiamo dei rumori, dei suoni che le disturbano, oppure andiamo a creare qualcosa di olfattivo che ugualmente le farà allontanare. Vado a mettere nella sua tana della polvere di caffè perché l'odore di caffè non piace alla talpa. In compenso il caffè piace ai lombrichi, quindi andrò magari a reintegrare la fauna che nel frattempo la mia talpa avrà divorato, visto che i lombrichi sono una delle prede preferite delle talpe. Non è facile vedere la talpa, mi piacerebbe riuscire a vederla, ma è improbabile visto che si affaccia raramente fuori dalla tana. È molto carina, ha una pelliccia simile al velluto praticamente, infatti lei riesce ad andare avanti e indietro senza mai andare contropelo, nonostante che viva sottoterra in mezzo al fango praticamente non si sporca mai. Quindi contro le talpe abbiamo diversi tipi di rimedi, possiamo dividerli in tre categorie: quelli odorosi, quelli che danno fastidio per il loro suono e poi ci sono dei rimedi meccanici. Allora, gli odorosi abbiamo visto la polvere di caffè che disturba la talpa, possiamo addirittura mettere delle piante che hanno un odore forte con le loro radici, per esempio c'è un tipo di euforbia che disturba questi animali, quindi potremmo piantarne alcune lungo l'orto. Esistono, dicevo, i rimedi sonori, noi ne abbiamo visti due: la bottiglia di vetro o la bottiglia di plastica che forma una girandola e che va a creare un suono che entra dentro la terra. Possiamo anche acquistare dei rimedi già confezionati, esistono dei paletti che si mettono appunto sul suolo dell'orto o del giardino dove vogliamo cacciare questi animali, trasmettono sotto un rumore grazie alla presenza di un pannello solare che alimenta appunto una batteria, un meccanismo che produce questo suono. I rimedi meccanici sono diversi, sono un po' più complicati. Per esempio possiamo mettere proprio una rete lungo tutto il perimetro del nostro orto, deve essere abbastanza profonda, circa 50 cm, perché le talpe scavano anche parecchio in profondità, e la dovremmo tutta interrare. Sicuramente un rimedio ottimo una volta fatto durerà a lungo, però ci richiede un bel po' di impegno.
Per cacciare le talpe c'è anche chi fa del fumo nelle loro gallerie, introduce il fumo per rendere appunto sgradevole poi l'ambiente e farle allontanare, ma anche questo mi sembra impegnativo e poi potrebbe comunque danneggiare l'animale. Noi non lo vogliamo e quindi sconsiglio un altro rimedio che esiste in commercio, che sono delle vere e proprie trappole da mettere dentro le gallerie, ma quelle catturano letteralmente l'animale e lo possono ferire e addirittura uccidere. Guarda che bello, il metro completamente fradicio, sono le cose che spariscono e non si ritrovano più. Lo vado a mettere a posto. La mia intenzione è quella di continuare ad ospitare la mia talpina in questo terreno, perché qui non ho degli ortaggi che potrebbero essere gravemente danneggiati dalla sua presenza. In questo spazio io conto sul fatto che la talpa, producendo le sue gallerie e smuovendo la terra, in realtà andrà a rendere più drenante il suolo, a renderlo a suo modo anche più fertile, andrà a rimuovere non solo i lombrichi, che sono nostri amici, oltre che i suoi bocconi golosi, ma anche altre larve di insetti che invece possono essere dannosi per l'orto, soprattutto quando sono tanti. Quindi la talpe è utile perché è un insettivoro che va ad eliminare eventuali insetti dannosi. Sotto il suolo non si muovono solo le talpe, si muovono anche dei topolini di campagna, le arvicole. Allora, tra l'altro, queste arvicole spesso approfittano delle gallerie delle talpe e quindi un problema potrebbe essere quello di attrarre topi nel nostro terreno. I topolini stessi scavano delle gallerie, però diciamo che la forma dei cumuli che creano è piuttosto diversa, sono molto più disordinati i topolini, invece le talpe lasciano questi bei panettoni di terra che sono più facili da riconoscere. Quindi io voglio tenere lontana la talpa dai miei ortaggi, ma non voglio assolutamente cacciarla dal mio campo, fa parte della biodiversità di questo territorio, ha tanti aspetti vantaggiosi, quindi cercando di contenerla con i rimedi di cui vi ho parlato, voglio sperare di convivere ancora con lei. Mi prendo la terra che lei ha lavorato per me, me la vado a portare al riparo perché qui farò presto i nuovi semenzai. Grazie di aver visto il video, spero di essere stata utile, datemi altri consigli perché sono sicura che ne avrete altri di rimedi che avrete provato nei vostri campi. Ci vediamo al prossimo, iscrivetevi, seguitemi anche su Instagram. Ciao!